Scampi, 20 più 18, quanto fa? 20 più 18? 15 più 17, 16 più 18, che fa? Vai vai vai, non ti rompo i miei coglioni, vai in figlia la madonna, chi è il porco del figlio? Porco Dio, mi voglio sapere come ti fai i conti, Dio? Ma come gli altri vinti prima, tua figlia? Eh, infatti, 15, 20, tra l'altro, 38, Dio. Come fa a far 18 più 15, non fa? 36, Dio, non ti male, dica, te dà un schiaffonche, Mettete il pitturo su quel muro, tavare, puttana, che ti coppo Dio, cazzo? 15, 18, quanto fa? Coglione, Dio, parco! Dio, cazzo? Ma che fa a schiena, c'è un cretino? Ma dica che modo che andassero? C'è un cretino, Dio, cazzo?